gli 8 pronti in zona partenza. Allenati e partiti, scatta il comando dall'esterno il grigio Montour con la progressione interna di Cecco Mitocco. Montour che si prende il comando delle operazioni davanti a Cecco Mitocco, Ethernet che progredisce all'esterno di Cecco Mitocco, si avvicina anche Falabella che va a ridosso del quartetto di testa con in quinta posizione Faida Daghetta e progredisce anche Frenchi, mentre più discosto dai primi risulta Sulu in questa prima fase di corsa. I cavalli che affrontano la retta opposta con il battistrada Montour di Giuseppe Vicino a mantenere il comando delle operazioni davanti a Cecco Mitocca che lo tallona da vicino, così come vicino rimane Falabella metterà in retta del secondo piuttosto compatto anche al comando, dove si forza per passare in testa e lo fa Fuldi in questa fase con all'esterno sempre il grigio Montour, ancora più a largo Falabella, in quarta posizione è scivolato Ethernet con Cecco Mitocca a seguire e poi Sulu e a chiudere Faida Daghetta. In quest'ordine i cavalli ad affrontare il giro conclusivo, dove al comando è Fuldi che ha sempre a contatto esterno Montour e Fuldi con ora la progressione di Falabella, Falabella, mentre progredisce anche Frenchi che si avvicina ai due di testa, ha perso contatto Montour che è scivolato in quinta posizione e ancora tutto da decidere dentro il bucone finale che inizia in questo momento, dove la tango deciso da parte di Falabella e Frenchi li porta al comando i due di testa, Falabella all'esterno e Frenchi all'interno. Frenchi che ha ancora una serie di vantaggio nei confronti di Falabella che mantiene comunque la seconda posizione, cavalli che si presentano in retta per il tratto conclusivo con Frenchi e Gianluca Paes solitario e si isola per venire a vincere mentre terminano in lotta per il secondo posto Eternità, terzo Falabella e al quarto Fluidi che precede al quinto Montour. Questi quindi i primi 5 arrivati che hanno visto l'affermazione di Frenchi che nel tratto conclusivo si è sbarazzato di tutti gli avversari per venire a vincere in solitaria con Gianluca Paes in sella per